Buongiorno a tutti da Bruno Pepi, oggi vi parlo di cos'è la legge 104, chi ne ha diritto, quali sono i requisiti, come si richiede, quali sono le agevolazioni, a chi spetta, come si accerta l'handicap. Cerchiamo di dare risposte a queste domande in questo speciale di approfondimento. Cos'è la legge 104? La legge 5 febbraio 1992 numero 104, più nota come legge 104-92, è il riferimento legislativo per l'assistenza, l'integrazione sociale e i diritti delle persone handicappate. Principali destinatari della legge 104 sono dunque i cittadini disabili, ma non mancano riferimenti anche a persone, anche a chi vive con loro, spesso caregiver di queste persone. Il presupposto è infatti che l'autonomia e l'integrazione sociale si raggiungano garantendo alla persona in stato di handicap e alla sua famiglia un adeguato sostegno. E questo supporto può essere sotto forma di servizi di aiuto personale o familiare, ma si può anche intendere come aiuto psicologico, psicopedagogico o tecnico. Chi usufruisce della legge 104-92? La presente legge detta i principi dell'ordinamento in materia di diritti, integrazione sociale e assistenza della persona handicappata. In questa sede non discuteremo del termine handicappata. Per definizione la legge si applica dunque alle persone handicappate. 1. È persona handicappata è colui che presenta una minorazione fisica, psichica e sensoriale stabilizzata o progressiva che è causa di difficoltà di apprendimento, di relazione o di integrazione lavorativa è tale da determinare un processo di svantaggio sociale o di emarginazione. 2. La persona handicappata ha diritto alle prestazioni stabilite in suo favore in relazione alla natura e alla consistenza della minorazione, alla capacità complessiva individuale residua e alla efficacia delle terapie riabilitative. 3. Qualora la minorazione singola o plurima abbia ridotto l'autonomia personale correlata all'età in modo da rendere necessario un intervento assistenziale permanente, continuativo e globale nella sfera individuale o in quella di relazione. La situazione assume connotazione di gravità. Le situazioni riconosciute di gravità determinano priorità nei programmi e negli interventi dei servizi pubblici. 4. La presente legge si applica anche agli stranieri e agli apolidi residenti domiciliati o avente stabile dimora nel territorio nazionale. Le relative prestazioni sono corrisposte nei limiti e dalle condizioni previste dalla vigente legislazione o da accordi internazionali. Come si accerta l'handicap? Nel testo della norma compaiono anche indicazioni rivolte ai familiari delle persone handicappate. Alcuni esempi. Si prevede il loro coinvolgimento nei programmi di cura e riabilitazione della persona con handicap in un percorso integrato di prestazioni sanitarie e sociali. Articolo 7,1. Al nucleo familiare della persona handicappata, poi vengono destinati interventi di carattere socio-psicopedagogico, di assistenza sociale e sanitaria a domicilio, di aiuto domestico e di tipo economico, articolo 8,1a. Il lavoratore dipendente è genitore di un figlio con handicap o coniuge oppure parente di persona handicappata ha diritto a depositi permessi retribuiti, articolo 33. Per conoscere il contenuto intero degli articoli citati in questo video potrete consultare il testo completo della legge 104/92. Legge 104 e agevolazioni fiscali a favore dei disabili. Nel testo originario della legge 104/92 le agevolazioni fiscali erano indicate nell'articolo 32. Questo è stato successivamente abrogato dal decreto legge numero 330 del 1994 convertito con modifiche della legge 473/94. Le agevolazioni fiscali a favore di persone con handicap dunque sussistono tuttora e vanno dalle detrazioni IRPEF per i familiari a carico, dalla deducibilità delle spese mediche generiche e di assistenza specifica. E ancora, IVA agevolata al 4% per l'acquisto di mezzi per sollevare il disabile e per la sua deambulazione. Prevista anche la detrazione IRPEF per la ristrutturazione edilizia
IVA agevolata e detrazione d'imposta anche per l'acquisto di un'auto. Per conoscere nel dettaglio le agevolazioni fiscali riservate alle persone con handicap e alle loro famiglie, potete consultare la guida aggiornata alle agevolazioni fiscali. Legge 104. Quali agevolazioni con riconoscimento dell'articolo 3,1? La differenza fondamentale tra il riconoscimento del comma 1 o del comma 3 nel verbale di riconoscimento di handicap è legata al riconoscimento o meno per la persona disabile dello stato di gravità. Ci capita spesso di ricevere richieste da parte dei nostri navigatori sulle agevolazioni a cui ciascuna persona disabile ha diritto a fronte del riconoscimento della legge 104 relativamente allo stato di handicap. Vediamo ora nel dettaglio di chiarire quali sono le agevolazioni specifiche spettanti a tutti coloro a cui sia stata riconosciuta la legge 104/92 articolo 3,1, ovvero nei casi in cui non sia stata riconosciuta la connotazione di gravità. L'articolo 3,1 infatti definisce persona handicappata colui che presenta una minorazione fisica, psichica o sensoriale stabilizzata o progressiva, che è causa di difficoltà di apprendimento, di relazione o di integrazione lavorativa e tale da determinare un processo di svantaggio sociale o di emarginazione. E si differenzia dall'articolo 3,3 perché quest'ultimo specifica che qualora la minorazione singola o plurima abbia ridotto l'autonomia personale correlata all'età in modo da rendere necessario un intervento assistenziale permanente, continuativo e globale nella sfera individuale o in quella di relazione. La situazione assume connotazioni di gravità. È abbastanza semplice quindi intuire che il riconoscimento di un comma oppure dell'altro all'interno del verbale di invalidità dà diritto ad agevolazioni differenti. Riepiloghiamo quindi sinteticamente le agevolazioni per persone disabili con legge 104 articolo 3,1. Ammortizzatori sociali. Chi rientra nel comma 1 non ha diritto a provvidenze economiche ed entità specifiche che invece sono previste per gli invalidi civili o per chi presenta certificazione di cecità civile o sordomutismo. Tuttavia, nella dichiarazione dei redditi è possibile detrarre i contributi previdenziali e assistenziali, sempre nella misura del 19% che sono stati versati per babysitter e badanti per servizi domestici e assistenza personale familiare. Spese mediche e assistenza specifica. La normativa prevede che possono godere della riduzione delle spese sostenute per le prestazioni mediche generiche o per l'assistenza fisica prestata da parte di personale specialistico. Anche fisioterapisti, sia persone con handicap sia i diretti interessati che i familiari che li abbiano a carico fisicamente. Agevolazioni lavorative nella pubblica amministrazione. L'articolo 21 della legge 104/92 stabilisce che alla persona con handicap, anche senza connotazione di gravità, con un grado di invalidità superiore ai 2/3 o con minorazioni iscritte alle categorie prima, seconda e terza della tabella A, annessa alla legge 10 agosto 1950 numero 648, che è stata assunta da enti pubblici come vincitrice di concorso, spetta il diritto di scelta prioritaria tra le sedi disponibili e precedenza in sede di domanda di trasferimento. Acquisto sussidi tecnici informatici. Le agevolazioni, nel caso in cui al certificato di handicap o invalidità sia associato anche una specifica prescrizione, valgono anche per l'acquisto di sussidi informatici tramite l'applicazione dell'IVA agevolata. La spesa potrà essere poi detratta nella dichiarazione dei redditi. Rientrano in questa categoria, per esempio, computer, telefono con viva voce, sussidi che permettono l'elaborazione grafica o scritta e tutto quello che possa migliorare lo stato di handicap da cui è affetto il disabile per rendere più agevole la sua condizione rapportata alla vita quotidiana. Acquisto e erogazione ausili medici. L'acquisto di ausili destinati a persone invalide viene applicata l'IVA agevolata al 4%.
In alcuni casi, inoltre, è possibile detrarre la spesa della dichiarazione dei redditi nella misura del 19%. In aggiunta, per gli invalidi civili e ciechi civili e i sordomuti, dietro specifica prescrizione medica, è prevista l'erogazione a carico del Servizio Nazionale di Protesi, Ortesi e Ausili correlate al tipo di minorazione accertata. Permessi lavorativi e disabilità. Parliamo dei cosiddetti permessi legge 104, così chiamati perché la legge che regola i permessi lavorativi in caso di disabilità è la legge 104 1992 all'articolo 33. Tale legge prevede la possibilità di ottenere particolari permessi e per i congiunti che assistono persone disabili e per le persone gravemente disabili stesse. I familiari di persone disabili e i lavoratori disabili nello svolgimento dell'attività lavorativa godono di più ampie possibilità di permessi lavorativi giornalieri e o mensili. Ottenere i permessi. In assenza di ricovero della persona con handicap grave, la legge 104, articolo 3,3, da assistere potranno godere dei 3 giorni di permesso mensile retribuiti e coperti da contributi anche in maniera continuativa. Il genitore, il coniuge, la parte dell'unione civile, la parte della coppia di fatto, ex legge 76/2016, il parente o la fine entro il secondo grado, esempio nonni, nipoti in quanto figli del figlio e fratello. Il parente o affine entro il terzo grado, esempi zii, bisnonni, qualora i genitori o il coniuge della persona con handicap in situazione di gravità abbiano compiuto i 65 anni di età oppure siano anch'essi affetti da patologie invalidanti o siano deceduti o mancanti. I permessi da legge 104 per i conviventi e unioni civili resta invariata la modalità di ottenimento e fruizione per i permessi per assistere bambini al di sotto dei 3 anni. Sono garantite 2 ore di permesso giornaliero o il prolungamento dell'astensione facoltativa di maternità fino al terzo anno di vita del bambino. Il lavoratore disabile, i permessi spettano anche ai genitori adottivi o fidatari. In caso quest'ultimo, però, solo nell'ipotesi di figli disabili minorenni. Attenzione, dal 13 agosto 2022 è possibile da parte di più familiari fruire dei permessi per assistere una medesima persona con disabilità grave. La normativa è contenuta nel decreto legislativo numero 105/2022. La legge numero 53/2000 istituiva dei congedi parentali e il successivo testo unico in materia di tutela e sostegno della maternità e paternità, decreto legislativo 26 marzo 2001, numero 151. Hanno introdotto modifiche di rilievo all'articolo 33 che disciplinava proprio i permessi lavoratrici per i familiari delle persone disabili. Perché il genitore possa usufruire dei permessi, il bambino, uno, deve essere in possesso della certificazione di disabilità grave accertata dalle commissioni mediche ASL, oppure in via provvisoria, nel caso in cui questa non sia stata ancora ottenuta, dalla certificazione di un medico specialista nella patologia denunciata in servizio presso l'ASL da cui è assistito l'interessato. 2. Non deve essere ricoverato a tempo pieno in un istituto o in un altro centro di assistenza. Fino al compimento del terzo anno di vita del bambino disabile e in alternativa a prolungamento del congedo parentale è possibile richiedere al datore di lavoro un permesso giornaliero retribuito di 2 ore o di 1 ora. Nel caso di part-time i 2 benefici sono fra loro alternativi e non sono riconosciuti alle persone autonome, alle lavoratrici a domicilio e a quelle domestiche. I permessi sono fruibili in alternativa anche dal padre, se lavoratore dipendente. Nel caso di madre lavoratrice autonoma e padre lavoratore dipendente, il beneficio può essere goduto dal padre. I permessi orari sono retribuiti e valgono ai fini del compito dell'anzianità di servizio, ma sono esclusivi agli effetti delle ferie. 13ª mensilità e gratifica natalizia. Dopo il compimento del terzo anno di vita del bambino disabile, la madre o in alternativa e il padre hanno diritto a 3 giorni di permesso al mese. Il permesso è utilizzabile anche in via continuativa, ma nell'ambito del mese lavorativo.
Esso è retribuito ed è coperto da contributi figurativi utili al raggiungimento della pensione. Il presupposto per la concessione dei permessi giornalieri è che la persona disabile sia affetta da handicap grave e non sia ricoverata a tempo pieno presso istituti specializzati o altri centri. I permessi giornalieri spettano al genitore anche nel caso in cui l'altro genitore non ne abbia diritto. Vi ha diritto quindi il lavoratore padre se la moglie è casalinga o disoccupata, o la lavoratrice madre se il padre è lavoratore autonomo. Dopo che il minore ha raggiunto la maggiore età, i permessi potranno essere utilizzati a condizione che la persona disabile o chi fruisce dei permessi convivano e l'una sia assistita in via continuativa ed esclusiva dall'altro. I permessi di 3 giorni mensili possono essere concessi anche ai familiari, parenti o affine entro il terzo grado, anche nell'ipotesi in cui il familiare non sia convivente con la persona disabile, perché costui assista la persona disabile con continuità. I permessi vengono concessi solo se esistono altri familiari conviventi in grado di assistere la persona disabile. I permessi lavorativi possono essere concessi anche alla familiare del lavoratore disabile che già fruisca in proprio dei permessi, a condizione che a. il disabile abbia effettiva necessità, valutata da un medico della sede INPS competente, di essere assistito dal familiare convivente lavoratore. B. nel nucleo familiare non esista un altro familiare non lavoratore in grado di prestare assistenza. La persona disabile lavoratrice dipendente con cui sia stata riconosciuta una condizione di handicap grave può godere dei permessi giornalieri orari, 2 ore al giorno, o dei permessi mensili, 3 al mese, frazionabili. I permessi sono retribuiti, coperti da contributi figurativi e non incidono sulla formazione delle ferie o della 13ª mensilità. I permessi non sono tra loro cumulabili e la loro alternatività è ammissibile solo di mese in mese. Il lavoratore, cioè, può scegliere di utilizzare in un mese 3 giorni di permesso e nel mese successivo 2 ore giornaliere, ma non può cumulare nello stesso mese 3 giorni e 2 ore. Grazie a tutti per avermi seguito, tante benedizioni e spero che il video vi sia piaciuto e di essere stato abbastanza chiaro ed utile soprattutto. Se avete domande o suggerimenti scrivetemi anche sulla mia pagina Facebook di Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia, iscrivetevi anche sul mio canale YouTube, vi trovate col mio nome Bruno Pepi o Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia, oppure nel nuovo canale dei Salmi. Se volete fare una donazione per far crescere questo canale YouTube o donare la vostra decima o dono a Chiesa Cristiana Evangelica d'Italia, cliccate sul link di PayPal o copiatelo e fate la vostra donazione. Bene, iscrivetevi e mettete like e arrivederci da Bruno Pepi al prossimo video.